3, 2, 1, sigla! Sotto il sole, sotto il sole, diavellino, diavellino, sotto il sole, sotto il sole, diavellino! Arriva puntuale l'appuntamento con Meteo Peppe, ma quanti amici questa mattina? C'è anche Michel Bourbon? No, se lui mi diceva di cantare, portavo anche la Fisalmone. Saluto a tutti quanti che abbiamo sospesi di Trecon Barra. Presto torneremo in campo e adesso per gli amici che vogliono sapere che tempo farà. Intanto c'è anche Giovannina, la Meteo Peppina, per la prima volta in tv, l'amatissima figlioletta di Meteo Peppe. Ciao Giovannina, vuoi salutare qualcuno? Chi lo salutò? Innanzitutto vorrei salutare... A chi lo salutò? Vorrei salutare il mio ragazzo. Come si chiama? Ruben. Ruben, ciao da tutti noi. Ruben, com'è papà? Papà è buono a cantare delle canzoni. E' molto bravo anche come cantante. E' bravissimo. E poi c'è Miss Morons in versione Miami Vice, Don Johnson. Un watch wine del sole di Avellino. Cercavano di andare tutti al mare perché sarà una bella giornata in un tempo buono e reale. Tanto complimenti per la camisola hawaiana. Una hawaiana tipo spiaggia da mare di andare proprio al mare. Va bene, allora ammetto Peppe, visto che c'hai questa valletta eccezionale straordinaria. Visti che c'è la mia fialetta ci parla anche una canzone, una piccola canzone. Però adesso accontentiamo gli amici che vogliono sapere. Sì, per il medio abbiamo oggi il tempo è bello, soleggiato, calda fuso. Però tirano un po' di venti da nord in modo che ci mantiene fresco. E la giornata sarà bella. E sarà bella giornata. Bene, bene, bene. Quindi concludendo per i venti, i venti per il momento sono da sud, da sud, da quadrante meridionale, da sud-oste, da quadrante orientale. Poi ho tendenza a ruotare da nord e porteranno delle belle giornate, possono fare i bagni, possono andare tutto al mare. Insatto Morrons, hai visto Morrons in versione? Sperando di andare al mare è buono, di fare una bella bronzatura, una bella mesh, un bel, tante belle cose. Tutto bello, insomma, Morrons, va bene. Michelle, noi siamo alla conclusione della trasmissione. Sì, incontro a tutti che domandano se si continua. Come no, chiacchiere il caffè, per sempre. Allora, Pepino, visto che ce la metto Pepino, un bel coro con Morrons. A tutti gli bagnanti che vanno al mare, c'è questa canzone, l'estate sta inizialmente, un anno se ne va, e parti pure più. No, ti chiedo scusa, l'estate sta? L'estate sta iniziando, non sta finendo. Sta iniziando molto o grande. Quindi ti salutare a tutti i staff di Telenostro e da Rolini allo studio. Rolini allo studio, grazie e buona giornata. Ciao, ciao, ciao.